Il personaggio che vi vado a presentare oggi. Allora, chi vuole fare casino? Chi vuole fare casino? Allora, fate una bella cosa, voi che siete seduti, venite più avanti. Tutti, eh? Se no ci offendiamo. È gratis, tra l'altro, e non abbiamo messo le buttine da disegno, eh? Salutiamo la nostra Gilda Gimli. Ma anche qua, eh? Non succede nulla se vi mettete anche qua, eh? Che bello. Oh, così portiamo avanti un po' di pubblico. Sapete quali sono le regole per un concerto? Quali sono? Eh no, è una, sono più regole. Allora, la prima regola è che chi sta zitto lo buttiamo fuori al freddo. La seconda regola è la voce. Ce l'avete la voce? Io non sento. Ce l'avete la voce? Avete presente i concerti rock dove la gente batte le mani? Sapete battere le mani a tempo? Proviamo. Facciamo così. Io faccio boom, boom e voi fate cià con la mano, ok? Boom, boom. Ce la possiamo fare ad andare a tempo, eh? Non è difficile. Capisco che te sei nato da Trenitalia, quindi sei sempre in ritardo. Ma ce la possiamo fare. Allora, boom, boom. Abbiamo un delay da questa parte. Siete in due, ma secondo me fate più casino di loro. Proviamo. Boom, boom. Oh. Volete essere da meno di due persone? Quindi, boom, boom. E anche il pubblico in fondo. Se chiediamo di fare boom, boom. No, di più, raga. Boom, boom. Di più. Andiamo... Facciamo così, Matteo Leonetti. Proviamo il lato Barbara D'Urso. Facciamoli commuovere. Non vi dico, sto ragazzo, cosa ha passato negli ultimi due giorni. Vi dico solo una cosa. Stanotte aveva 39 di febbre. Ma io gli ho detto, Matteo, annulliamo il concerto. Lui ha detto, non lo faccio per me, lo faccio per voi. Perché qui, anche se ha la febbre, quindi tutto il calore, così risale ancora di più la febbre, domani facciamo il funerale, la prossima edizione di Cosmo è in memoria di Matteo Leonetti. Voglio sentire tutto il calore di Cosmo, perché qui c'è il progetto Anime Italian Live su questo palco, al Cosmo. Dovevo dire il nome, ma prima dico una cosa. È anche mio amico, anzi, è il mio caro amico. Quindi se non fate casino, non facciamo più fiare in Italia. Quindi, uno, due, tre, qui al Cosmo, Matteo Leonetti! Ah, oh, yeah. Come on. Ah, oh, yeah. Wow! Yeah, yeah. Ah, hey, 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 per gli anime che vuoi. Ah, hey, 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 in Italian style. Ah, hey, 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 per gli anime che vuoi. Ah, hey, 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 in Italian style. Ciao. Mmm. Mi sveglia l'alba con la tua luce che mi dona calma e non respiro. Oh, se mi penso alla fine del mondo che ritorna ma sento che il giorno si verrà! Tira su la musica! Cosmo! Già, già, già! Non mi sento! Buonasera anche a voi! Tu come lo senti la musica? Bella? Le notti di colpo non passano la pioggia dal cielo cade all'infinito io sono corrente di questo e sai non fuggirò Tu sai che parliamo del minimo ma tu sai che sbagli e vedrai l'opio per questo non critico tutto ma combatterò Buonasera! Sono qui! Buon appetito! Con la mia fantasia e la pipita sai perché combatteremo paure e cose che immaginerai se riesce la musica su più alta la gente mi sento perso nel profondo mi tolè il dubbio mi dolce ritocco il suono e l'aspetto perché cerco un inizio da sempre se c'è un destino non lo conosco della paura non ho un ricordo il viaggio che ho scelto mi cambia nel buio ma non tremo e lo sento che il giorno arriverà per quelli che poi non capisco per chi lo pretende dice ti capisco entrambi nel mondo ci sono e sai li affronterò e sappi che l'inferno ti attende e sappi che nemmeno il paradiso esiste perché sto resti fermino in un centro che non cambierà che rivedrà il mondo si vedrà seguendo un vento che porto dentro e non lo lascerò l'alata in giapponese mi dono il dubbio il dolce ritocco risuono nel petto perché cerco un inizio da sempre se c'è un destino non lo conosco della paura non ho un ricordo il viaggio che ho scelto mi cambia nel buio ma non tremo e lo sento che arriverà brava Ramona sento che la vita che ho davanti sta affrontando il buio dei ricordi e perderà non si fermerà previsioni perse nella mente rivedrò e piangerò per la macchina piangerò mamma mia il cosmo quanto è figo e quanto mi piace il suo panino signori più difficile le mani le fanno proprio così pronti ciàicià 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 guarda che bello lui da sotto qui a te adres dov'è? Lo capirai, sopravvissuto, ti passa un gesto appugnalato Il mondo alle spalle, per questo si vince, non si cade a terra nel sangue Per il segreto di un cacciatore, non c'è equità, è un'illusione Affila le armi e possiedi la calma, che il giorno verrà Verrà, verrà, verrà Cosmo, facciamoci un bell'applauso, belli Oddio, siete il più bel pubblico di quest'oggi, ve lo posso dire sicuramente Guarda che belli, porca miseria, chi viene da Viterbo così per capire? Nessuno, vedi, abbiamo dichiarato, c'è uno da Viterbo? Ah sì, ha urlato così, vedi che bello Però almeno abbiamo dimostrato che non viene mia madre o la parentela A venire a vedere i concerti Intanto voglio dirvi una cosa, veloce Bevo Allora Mi scuso ancora con tutti quelli che seguono il canale, chi conosce le mie canzoni Vi ringrazio per aver visto, per essere venuti qua a vedere il concerto Vi chiedo scusa per l'influenza, per il naso Oggi faremo un Anime Italian, un po' come le canterebbe Eros Ramazzotti, va bene? Almeno così Senti, facciamo un po' di casino? Tiriamo su? Che dici? Vediamo un po' se la gente si carica E se ci carichiamo Ti prego dimmi, se puoi dimmi Questo che luogo è Tutti Vorrei conoscere Chi vive dentro me Tutto è distrutto, tutto è perso Nulla più cambierà Ma il tuo sorriso qua Non vede la realtà Il demone che è dentro Possiamo cantare, possiamo fare casino Respirerò e continuerò Fin quando riuscirò Ma non potrò rivelare mai La verità che c'è in me Più fragile e vincibile Più folle e ragionevole Ti accederò Mi fermo in un mondo che non può più salvarmi Mi sento disperso, non puoi vedermi Ma resta con me Tu resta ciò che sei lì E non cambiare In questa vita che qualcuno ha già creato Io voglio solo dirti l'odio Ma è felice E non lo farò Ricordati di me Vediamo un po', un momento di amore Tutti così, si dondola Guarda che figata Potete anche cominciare con il vicino Ricordati Riapposerà l'infinità della memoria Che va via portandomi Nei giorni in cui ridevo senza crederci Io resterò, non perderò Io resterò Per questo mondo E lo salverò Le mani in cosmo Le mani in cosmo E lo salverò Siete una figata Sì Andiamo giù, andiamo dentro Dentro, dentro Qualcosa cambia dentro a me Non posso più cambiare Se le tue metà si fondano Ma questa guerra raffrontano Più fragile, invincibile Più folle, ragionevole Cancellerò La tua funzione Mi fermo in un mondo Che non può più salvarmi Mi sento disperso Non puoi vedermi Ma resta con me Tu resta ciò che sei E non cambiare In questa vita che qualcuno ha già creato Io voglio solo dirti non ti ho mai ferito E non lo farò Ricordati di te Quando? Ricordati di per sempre Non cancellarmi Non cancellarmi Non cancellarmi Non cancellarmi Non posso più scappare dal mio cambiamento In questo paradiso io non ci riesco Ma forse tu puoi Ricordati di me Ti prego dimmi Se puoi dimmi Vorrei conoscere Chi vive dentro me Chi vive dentro me Bravo Va bene Domanda importante A chi piace GioGio? Facciamo un po' di casino? Vediamo un po' che succede adesso Non c'è GioGio adesso? Ho sbagliato? Non c'è? Sei tu GioGio? Butta Metti play Vedi che succede? Non me la ricordo Stelle che volano a dinaria Che il cielo non gli basterà Nella terra Tra luce e scurità Cambieranno volto alla realtà Quella forza che continueranno a sbrigionare Ed il sole che illuminerà La strada che li porterà Verso Panela Continuando a chiedere Qual prezzo che tu pagherai Per il posto che vuoi Tutti GioGio Si sale ancora eh Più veloce E nel petto il cuore palpitante Tra le fiamme Lui brucerà Quell'impulso che nessuno offenderà E con la gioca Nel petto reserà Accoglieranno insieme Il destino Che sarà E il spario che si alza Sulla storia Che fede non avrà Quella tua mine Già luce gli darà E lo scontro Che nel tempo reserà La fortuna aiuterà Per il mondo Che verrà L'urlo a tutti eh Vediamo un po' chi lo fa Sulla fortuna aiuterà E lo scontro a me GioGio GioGio Con l'amore del cielo Tutti GioGio GioGio Può avere il mondo Con un solo sguardo Il cuore sentirà ciò che chiederò Un limite non osserva Tutti Nel petto il cuore Oh yeah Metà metà Un nuovo giorno arriverà Io sorriderò Io sorriderò per lui E un mistero apparirà Qui per Vittor Qualche indizio ci sarà Noi lo troveremo Sarà pronto Nella città Le mani Tutti Che la stanno tutti Il tempo scorre Sono qui Percorrerò Quella strada Che Mi tiene fermo E mi serò In questa Polecità Vediamo chi sta Il balletto Sono Mari Da dietro Via La mia fortuna Non sarà Fuggita La freccia Capirà Quel potere In te Non c'è altro modo E Oh yeah La convinzione Vincerà Quel silenzio Che verrà Perché il destino Cambierà Con l'egoismo Lì nascosto Ottenderà Mondo Per combattere Qui in città Ancora insieme Il tempo scorre Sono qui Sono qui Voglio ballare Insieme a te Insieme a te In questa folle Città La mani Go Ciao Ciao Emozia Ci vuole tempo Michael Facciamo così Città Le mani Facile Facile Il tempo Scorre Sono qui Percorrerò Quella strada Che Mi tiene Fermo Che resterò Col cellulare Più difficile Città Città Il tempo scorre Sono qui Io Sono qui Puoi ballare Insieme a te Insieme a te Il sorriso Resterò Dove In questa folle In questa fiera Facile Ciao Ciao Madonna Che bello Allora Viordiamo un po' Che poi i DVD Di ballo Sono vendibili Allo stand Di Pamela Williams Va bene Sei pronto? Siamo già Nel mondo dei pirati? No Sì? Che ne sai tu? Metti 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 Vedi che succede qui? Oddio Chi la conosce Può battere le mani Lei si stava ringozzando Col panino Ha fatto poverina Io non voglio Che tu muoia qui Per salvarti pronto anche a combattere Le colpe che senti dentro di te Il peso che porti Lasciale giù Perché non controchi L'infinità La salvezza che certi poi Non avrai mai la tua dolce luce Lo perderò Quella speranza Che ti Cattivissime Sappi che Verrò Resisti Perciò Non ti perderò E ti raggiungerò Nell'uomo in cui sei E ti So che Ti rende umani Tu non lo capirai Paure che affronterai Di un mondo che andrà Ancora più cattivi Io vi ricordo quel fatto Che scambiai con te Nell'oscurità Un voto che ha te la donna Un troppo amore Vedrai Non sforcerà Perché nessuno Toccherà Quel futuro Che poi Apparirà Farò di tutto Per far risorgere E con te Questa nuova Questa nuova realtà Questa nuova realtà Guardate che io ho un death note Con tutti i vostri nomi Ciao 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 Come in futuro che riscriverò Ricostruirò questa città Perché Questo presente non distruggerà i miei pensieri e sogni che realizzerò E tu? Tu sai perché Fiusamente si cela un finito messia Ognuno avrà dentro di sé quel desiderio Io mi ricordo quel voto che scambiai con te nell'oscurità Un fiore che ha levato con troppo amore vedrai non torcerà Perché nessuno toccherà ma anche il futuro apparirà Farò di tutto La mia realtà fino alla fine E sai forse un giorno lo vedrai Come il mondo sorgerà Nel futuro Le mani del cosmo So, so Nel futuro Questa nuova realtà Questa nuova realtà Oddio è arrivata Erza Sembra che sta alla posta Questa nuova realtà Questa nuova realtà Hoela Belli, belli Vediamo un po', voglio fare un sondaggio Non pensare male, lo dico anche a Stub Chi è che è qui per sentire One Punch? Vedi che belli La cattiveria al mondo non muore mai Bravi, bravi Tutti qui, dici due, assi la mano così Bravo In Italia si vota così, bravo Allora Vediamo un po', quanti pirati ci sono Quanti amano One Piece Bravo da lì dietro Parti Tom Vediamo un po' che succede Le mani di tutti quelli che vogliono essere pirati Di tutti quelli perché chi non batte le mani non rimorchia e non si accoppia Vai Cia, cia Perché chi batte le mani in fiera costa tutto di meno Guarda chi la guida Le mani sono È tornato Natale Cia, cia Pronti? Metteremo insieme noi Tutti i sogni che Sono leggeri Desideri che ognuno ha Dove? One Piece Io farei un applauso a tutti i PHC alla nostra Ramona Bussole che poi Non utilizzerai Prendi quel timone Perché sa dove ti porterà Una vecchia mappa che La tesoro condurrà La leggenda poi si sbatterà E diventerà realtà Per un desiderio che Mi aspetterà E poi Seguirò Tutte le tue forme Per arrivare Fino a lì Fino al cibo Metteremo insieme noi Tutti i sogni che Sono leggeri Desideri Che ognuno ha Se c'è un bottino anche per me Saremo amici Sai per sempre Siamo Siamo Qui Siamo tutti a Modena Le mani C'è il passo che piace a Tom Guarda che bella lei Con il tappello Che io ricantavo le canzoni Signori vediamo se c'è la gente Al tre L'urlo del cosmo Uno Due Tre Mamma mia Io continuerò Tutto il mondo esplorerò E anche se so già Dove poi si arriverà Se ti incontrerò Tutto ti racconterò Tutto ti racconterò Tutto quello che già so E ciò Che poi scoprirò Quindi io lo vedrò E coglierò L'attimo che Come luce E poi Per arrivare fino a dove Fino allo stand dei Pokémon Vinceremo insieme noi Questa notte che Il tesoro cercherà E lo pretenderà E qual è il bottino? Se c'è un bottino anche per me Saremo amici sai per sempre Siamo Siamo Qui Siamo Dove? In la sala può cantare Metteremo insieme noi Tutti i sogni che I sogni Sono leggeri I desideri Che ognuno ha Ma l'importante è il bottino Per me Sai per sempre Siamo Siamo Dove? Qui Sulla rotta che vuoi Le mani su Tira la fine Sulla rotta che vuoi Voi là Avete fatto passare quasi la febbre Ve lo dico eh Bravi Bravi Anche perché non faccio l'amore Da tre settimane Con sta febbre Quindi facciamola Veloce Io farei un applauso Alla mia regista Che ha bisogno di una sedia Per farsi vedere La nostra Gilda Eccola qua Guardatela È alta come una bambina Di 12 anni Ma in realtà È mia mamma Mia zia E tutto il resto Allora Tom Vogliamo andare avanti? No ci fermiamo qui? Basta Va bene Parti un po' Parlerò di te Di un amore Che già c'è E riaccheggia quello che Tengo stretto dentro me Quella luce che oltre il tempo Splende Le emozioni che Continuerò a vivere Fino a fin essere me La speranza che ho per te Ed il sogno Mi verrà La realtà Ti senti peccati eh Con le mani ed il lavoro Formeremo il nuovo giorno che sorgerà La tua voce così dolce Anche il cuore che ha sbagliato Lo cambierà La tua gentilezza donerà Quell'aiuto che alla gente servirà E gli insieme formeremo noi Quel futuro che tu vuoi Apparirà Ancora facile Parlerò di te Di un amore che già c'è E riaccheggia Esce il sentimento che Puoi trovare solo nel mio cuore Luce splenderà Sul cammino che sarà Fino a che Non ti guarda a vivere La speranza che ci vede Ed il sogno La realtà La paura Non supererà Realizziamo dopo Realizziamo troppo tardi La risposta è lì davanti Ma poi arriverà Le parole che pronuncerai Spronerà nel cuore L'amirazione che ho per te Era pensare dentro me Ma adesso c'è Ancora Le emozioni che Come il vento Sento in me Io Guarda la notte che Resterò a pensare a te Ma il ricordo Non so Cancellare Viaggio come se La speranza è qui con me E poi Se i giorni cresceranno La tua luce Ed il sogno Ti verrà La realtà Oddio C'è anche lei Facciamo un saluto Bravissima Ancora più difficile La presenza e poi La rabbia Io cercherò Le malinconie Che senti Oltrepasserò La fragilità Trasformerò Nuova forza Ci darà Quindi sentirai Il mio cuore Ti parlerà Non importa Se nessuno Puoi Io vivrò Il tuo fianco In questo mondo Sola È sempre quello Il ritornello Come lo sappiamo Parlerò di te Di un amore Che già c'è E riecheggia Quello che Tengo stretto Dentro me Quella luce Che oltre il tempo Splende Le emozioni Che Continuerò A vivere Fino a che Resterà a me La speranza Che ho per te Ed il sogno Diverà La realtà Io un po' Lottavo a sopra Bellanza Pronti? E poi Ed il sogno Diverà La realtà Fatevelo un applauso Guarda Ho visto un sacco Di gente che canta Siete più bravi voi Che a me Brava Allora Questa serve solo Per vedere Quante persone peccano E ho capito Che peccano tutti Vedi che belli Allora Io so che la prossima È un pochino più Più bella strong Vero Tom? Matteo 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 Sì Glielo facciamo un applauso Matteo poverino Che è mezzo malato Sta qui che si sta Sgolando Guarda Sono bellissimi Visto che io sono Cattiva Ti vengo a disturbare Ti do una mano Va bene? Vai vai Anche perché One Punch Lo adoro Quindi Ti rompo le scatole One Punch E con quell'altra cosa Ok Però qui Io sto qua Dopo vengo su Con te Va bene Ma ce n'è Ti faccio Ti faccio da sostegno Ah va bene Ma facciamo un applauso a Ramona Al massimo poi ti lancio il microfono Va bene Poi dopo canterà Ramona E sentirete Quanto è brava Sei pronto? Guarda Tom Sì sì Tutti quelli che hanno lo sport d'art online Tiriamo su le mani Facciamo un po' di casino E ora so cos'è Quel passato Vile che Mi Spaventa Ancora Non capisco che Ora quel passato È nel mio presente Tutt'ora Tutt'ora Io Continuo a dipingere il cielo So che viaggerò Oltre il cuore Volerò Ti scavire Mamma mia Salterò verso i soldi miei E non ascolterò Quell'ansia forte che Mi tiene stretta a sé Mi estenderò Il pensiero che Racchiudo dentro me Perché Lo so Cos'è Che rende Le volte Ma tu saprai Combattere Nel mondo che Apparirà Il mio cuore Sai chi Glitcha Raggi di luce Rivedrò Nel buio Nella notte Le mani Ciao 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 Ma senza chiarezza Poi svanirò Quell'emozione toccherò Quando i tuoi occhi guarderò Spinto dal vento Io volerò Oltre la luna Arriverò E nel mio cuore Sentirò Tutta la vita Che vedrò Come una stella Brillerò Saprò di cosa Con la mani Ciao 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 Ci vuole energia Ci vuole energia Perché fuori fa freddo Oh dear Questa la faccio come giovanotti Ciao Senti già Suoni di campane Che riecheggiano Nell'anima E viaggio con le stelle Sono una di quelle Staglie che mi forteranno La realtà Sento che passerai del tempo Aspettando quella sela Che vedi assento Chiudi gli occhi E G-O-O-D-V-I Il cielo che ritracco E in bianco e nero Anche la mia malmetta Un respiro vero Mi capito da dentro La fretta che Mi torna quella forza Per correre Il telescopio io prenderò La porca lenta io pulirò Ed ogni giorno lo rifarò E un'acqua nuova E un'acqua nuova io guarderò Cosa la luce Quella che splende Lì tra la gente È sorprendente E anche se nessuno Raggiungerà La nuova era si compirà E ritorniamo a spiega Racci di luce riferò Nel buio o nella notte Come un ricordo mi apparirà Ma senza chiarezza puoi sbagliare Quell'emozione toccherò Quando i tuoi occhi guarderò Spinto dal vento io volerò Oltre la luna arriverò E nel mio cuore sentirò Tutta la vita che vedrò Come una stella briderò Come una stella briderò Alza la moce per quella luce Punta nel cielo quella più grande Unisci il tempo e lo spazio che Punta nel fatto che è dentro te Costellazioni da collegare Motivazioni da ritrovare Tutti quei punti che aspettano In una storia si unirò E dammi una storia e dipingerò Un grande quadro realizzerò Come un diamante di inverno è qua E poi Punta la luce quella che splende Lì tra la gente è sorprendente La nuova era si compirà La nuova era Raggi di luce libero Nel buio della notte Come un ricordo vi apparirà Ma senza la carezza poi sbargerò E a quell'emozione toccherò Quando i tuoi occhi guarderò Spinto dal vento io volerò Oltre la luna arriverò E nel mio cuore sentirò Tutta la vita che vedrò Come una sella briderò Full metal alchemist E vai su Ciao Ciao Non ci prendiamo più C'è una promessa a te Ascolterò sempre E vive dentro me Quell'obiettivo è là Affronterò il fatto E tutto Perché non posso tornare indietro nel tempo In un passato che tengo stretto Nel petto è già Sento la voce del tuo cuore che piange Come se non capisse ancora La verità Il tuo pianto che vola nel vento Nel valore che mi porto dentro Sento ancora quel sentimento Che non passa mai Che lo scrivo di certo su un foglio La paura che cerco e che voglio La realtà delle cose che prendo E non mi spiego ancora Cosa sento Se vivo o cerco Ricordi che cancellerò Totalmente Se ancora cerco quel luogo che pretendo Per l'anima Perciò Cosa sento Un sentimento Che in questa vita prenderò La mia strada Per questo soffro Ma tu Resta Ti prego ancora La porta presto si aprirà Oh tu resta Ancora una volta E aspetta calma La verità Tu resta con me Tutti quanti Ultimi fino alla fine Ciao Ciao Ci vuole lo sforzo della gente Ma chi la paga lei Ancora due giù Che cosa sento Del mondo adesso La vita ricomincia È ciò che voglio E poi E lo faremo ancora Cosa sento Se grido o cerco Ricordi che cancellerò Totalmente Se ancora cerco Quell'uovo che pretendo Per l'anima Perciò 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 Cosa voglio Un sentimento Nel tempo Mi rafforzerà La mia strada Per questo soffro E spero che non mi abbandoni mai Cosmo Tira su le mani Non ci fermiamo mai Tre Allora Allora Mi sono piaciute o no A me questi middly Fanno venire la pelle d'oca Sono bellissimi Ricordiamo come la canterebbe Ero stramazzotti oggi Un po' con la voce nasale Quale vuoi tu? Subito Almeno se la andiamo Io ci chiudo il concerto Bravo Va bene Dai Matteo Ce la puoi fare Oddio Tom Non decedere sul palco No Non decedo mai Facciamo audience C'è anche uno standista Sì Allora Sei pronto? Senti Guarda a me Guarda a me Guarda a me Tu te ne vai? Se ti piace l'idea Dove siamo adesso? Che c'è? Come dove siamo? Ah come? Che sto dicendo? Ma che domande fai? Prova a partire Dai Io non me le ricordo più Ammazza Ah bene E io ero convinto da saltarla Tutti quelli che hanno paura dei giganti O che vogliono che ammazza un parente Possono fare il casino Le mani sono Le mani sono Come un fiore calpestato Non verrai mai ricordato Le tue ali insanguinate Cadono aspettando il vento Non esiste alcun rifugio Resti fermo e preghi il vano Il coraggio è la tua lama Per cantare la tua ora Parfettando gli cadavere E ne andrai Riderai E non li guarderai Punta dalla propria E caccerai Tutto nel mondo Idiotirai E ora combatti contro la madre Scappa da questa Frigiosia Corri a testa La loro carne Combatti per la Libertà Lascia che bruci la Scaglia la freccia Di guerra Nel cielo E sape così Pioverà Signori non vedo le mani Chiama alla fine Stagheriamo C'è one punch E buttiamo via i polmoni Un po' di casino Facciamo a feste Un po' di giganti Dai E voi E correndo verso un traguardo Che sai Che non raggiungerai Non si fugge per cancellare Tutti i ricordi che non vuoi Tieni alta la spada Verso la strada Che mi tornerai Continuando a cantare Non voglio dimmi Se ne so poterai E poi Se quel futuro Che sta arrivando Ci servirà E so poterai Questa metropolichetta Troppo tempo E fince E fince qua Tutti così Sì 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 Per il sole Che ci scalderà Sì Sì Per la Varte Puglia Che ferrà Sì Sì Per noi stessi E per la verità Sì Sì Si lega Oltre passeremo La città Signori vediamo se c'è cosmo Solo l'urlo degli uomini Al tre Uno Due Tre Le donne sono avanti Le donne sono avanti Attacca il gigante Lui è pronto Per il primo è la spada Dopo arrivi È Dragon Ball Il lamento Non porta mai A nessun cambiamento Lui Lui tingerà la sua spada Di nero E poi Ancora più dentro L'odio e la rabbia Sono sempre una lama A doppio taglio Un giorno Queste lame E cosa faranno? Lasmeranno Un nuovo destino E tu sai che cosa farai Per far cambiare la realtà E sai che cancellerai Tutta Questa malattia Per puntare sul traguardo Si percorre il rischio Che nulla Ci sarà Ma una valora Una nuova storcerà Rinascerà Il temerario Con il figlio Con l'altro Spazio Combatterà Guarda il vento Solo una promessa Senta la vittoria La libertà Io non combatti Contro le mura Stai a ricordo L'angolria Viaggia Stai guardando Quella speranza Che questo mondo Ti caggia Poi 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 Stringi la mano Tra morte D'inferno E l'eterno Così apparirà Tira la fine Ciao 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 Oh Ci chiamo Cosmo Stringi la mano Ultimi colpi Matteo è bellissima Questa canzone Fate un applauso a Ramona Che è bellissima lei Allora Tom Guardami Fammi guardare Dal ragazzo Dai capelli verdi Eccomi qua Che Che bello Ma sì Ma sì La vita è una A chi piace Dragon Ball Super Mazzà Sempre a lei Vedi lei La devo comprare La pago Voi piace Dragon Ball Super Dici io sto qui a posta Allora Gli ordica a lui Matteo Se mi canti Quella di Giorgio Vanni Allora la canto anch'io Se no non la canto Eh ma non la so Quella di Giorgio Vanni Come no Scommenti che loro La sanno Voi la sapete Quella di Giorgio Vanni La sanno Come a me a me a Non da d'energia Si sprigionera Sì Allora Stub Facciamo così Sei pronto per One Punch? Sei pronto per One Punch? Sì io sono pronta Fammi capire da Stub Un attimino Sì Sì Aspetta perché almeno così Capisco anch'io Matteo l'urlo però eh Dopo questo che abbiamo Quante ne Ce l'abbiamo Per capire io Sì Fai una cosa Ah sì no Quello è apposto Quello è apposto Facciamo così Facciamo incazzare loro Via Signori Adesso facciamo casino Con One Punch Va bene Mamma mia Facciamo questo E poi al mio stand Chi vuole donarmi Delle corde vocali Vi aspetto Sei pronto? Facciamo veramente macello Via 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 Tutti Con la mano al cielo So L'urlo con me Applauso Applauso 3, 2, 1 Tizio Appaio Combatto Mi vincerò Voi Non lo stai detto Fa lo stesso Non rifererai Un pugno Mi basta Per vincere Vinto sempre Dino forte Dino forte Sì Power Re Power Per arrivare Un regolittime L'eroe Non cerca A far mai Popolarità Colpirà La criminalità L'eroe Combatte Secretamente E male Per vincere E tu E tu Mi scommerà Ferra Lo scontro con tutta l'oscurità Resterò Non anche il peggio L'eroe combatte Utilizzando un pugno Per vincere Non puoi resistere Cosmo, ci siamo Vediamo un po' 3, 2, 1 Appaio Le alle continuere Che cosa cerchi? Che sto figerò Giustizia, peressa Combattere La preghiera La preghiera contro il male Sè Power, get the power Vedrà la granina scoprirà da sé Power, get the power Con la penaccia colpirò Più forte Sè L'eroe Lo è sempre stato e sempre lo sarà Nasce già Con quella qualità L'eroe Affronta Le grandi Devolezze Per vincere E tu, e tu, e tu, tu Non lo scorderai Verrà Quel giorno che il mio pugno vincerà Colpirà Tutta l'oscurità Tutta l'oscurità L'eroe continua Per sempre questa terra Proteggere Sì, è facile Non puoi resistere Ok Rimani Non mi arrego Il cuore Sento Battere Per il futuro Mi rialzo Quando cado Questo mondo Affronterà Perché Dio Lo so Ce la farà Tutti con le mani al cielo Chissà il ritornello Può urlarlo Mamma mia L'eroe Non cerca Fana In popolarità Colpirà La criminalità L'eroe Combatte Secretamente Male Per vincere Ma tu Non lo scorderai Verrà Quel giorno che il mio pugno vincerà Colpirà Tutta l'oscurità L'eroe Continua Per sempre questa terra Proteggere E tu Non puoi resistere Pronti E' un macello Lei l'ha rimpiuso In te Ah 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 I want a hero Hero Oh Oh You are Need a hero Mamma mia Vai Matte Fra un po' Sto diventando Caterina Caselli Allora Questa era la fine Facciamoci un bel applauso gigantesco Bravi Allora Signori Questo è il progetto Anime Italian Vi assicuro che Nelle prossime date Fiere in giro Verrà anche meglio Se leviamo incidenti di auto E febbre Vi assicuro che sarà migliore Io voglio dire solo una cosa Grazie mille a Cosmo Siete un pubblico bellissimo Io vi farei un applauso a voi Grazie mille a tutti Siete fantastici Guarda Date una carica Della Madonna Sei pronta Ma so Io ho anche una cosa Che farà capire Cosa faremo adesso Anch'io sono senza voce Ma ce la possiamo fare Come no Ok Non mi abbandonare Perché Potrei sbagliare Certo Poi canto la mia E non la tua No no Ma tanto Tanto la cantano loro Allora Se io porto Questa persona Voi cosa pensate Che cantiamo Goldrake No Vedi che be' Ma tu Dai proviamo Per forza Proviamoci dai Tu balla Anche con le mani Senti il mio Battito Stanco di Non bastare mai Chiuderò Gli occhi per Dirti che Il mio sogno Arriverà Non c'è nulla Al mondo Che può Fermarti Credi In te Se ce la farai Nel destino Che hai Danzerò Con te E il mio cuore Brucerà Non fermerai Quell'attimo Che Vivrò La storia Scriverò La difficoltà Con te Cambierà Vedrai La storia Scriverò Vedrai Vedrai La scrivere Tutti Non fermerai Quell'attimo Che Scriverò La storia Scriverò La Difficoltà Con te Cambierà Vedrai La storia Scriverò Insieme a te La storia La storia Scriverò Ramona We were We were Born To Make History Elisa Facciamo un applauso ad Elisa Complimenti a lei E alla sua bellezza No no E Victor E Victor Me lo porto via Ciao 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 Partito dalla faccia di Gilda Capisco tutto Anche da quella di Stab Gilda Dammi un voto Dammi un voto Sì Lei fa l'ok Come quelli De Casavianello Sì sì Poi in camera farà un macello Allora Tom Per chiudere C'è un finale Che facciamo sempre Di solito serve solamente Per fare i saluti E tenere il tempo Con le mani Ok Chi conosce Naruto Shippuden La prima sigla Guarda che bella Brava lei Adesso diventiamo Tutti di colore Tom Tagli di volume Questi sono i saluti Di Anime Italian A tutta la fiera di Cosmo Vediamo Signori le mani Tirala su Tom Tirala su Butta giù il Cosmo Com'è? Questo è il suono Chissà dice Candero Le persone Togate Le prendi Le stendi Questo è ciò che siamo Non siamo perdenti Vigo la partita Perché non siete propri Sta tremando Come un pazzo E non A tenere il perno Delle pese che Pensi alla fortuna Che cerchi e mi chiami Le mani così Everybody stand up Agli ragioni ci vanno Scranda Tutti quanti Tutti quanti Tutti Come un pazzo Come un pazzo Come un pazzo Come un pazzo Everybody hands up Se le rocchie lottano un'altra volta E riparte il coda La rovescia Che dice 3, 2, 1 Mezzo noise Tirala su Le mani in costo Siamo alla fine Siamo alla fine Yo, yo Sarà un casino E io senti il ritmo Che perderò Per tenere quella carica Che scuverò Tu Quanto è profondo Questo mondo Tirerò Mi senti adesso Il muro da passare Forse troppo spesso Il momento giusto Per riprovare Senti il sentimento Che sta per bruciare Aiuto questo mondo Con il suo fatto Siediti che lo spettacolo È iniziato E cerca di capire Come siamo stati Trovati Persi Distrutti Agnettati Possa Il desiderio Fare un respiro E mettere lì dentro Quel farnello Senza la speranza Perché c'è un potenziale Vero e così sia Mi sento strano io Come un randaggio io Arrabbiato il difeso Soltanto io Ma non aspettare il ricordo Di un altro eroe Perché Si lo retarda Promette sempre Ma poi ritarda Stavolta ascolterò la mia mente Se tarda Quattro cinque Pienemici da combattere Che affronterò No Everybody Stand up È il momento Per alzare la testa Porta l'altro Con lo sguardo E basta Se a domanda Non cambia una rotta Go Everybody Hands up E se le rocchie Lotta un'altra volta E riparte Contra la rovescia Bello No Cosmo Ci siamo Da questo momento Farei un applauso A tutto lo staff Del THC Un applauso A Stub Non lo so Un applauso a Ramona Alla nostra Gilda A Sara Sayuri Tutti coloro che ci hanno voluto qui Ci vediamo in giro per l'Italia E ridendo la sua magia Ciao Ciao Che vuoi che sia Quando si ammette la sconfitta Non c'è alcuna via Restare i piedi Tra i caduti Nelle battaglie Restare i piedi Per rispondere Tutte le taglie E là Si sentirà Per chi potesse questo mondo Per il passato Perché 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 Il tempo del ritorno Sembra arrivato Ci dobbiamo dentro E resto al centro E combatterò Per questo mondo Che ci aiuta Io ci arriverò In decisioni del passato Ma non è Tutti i compagni Che ho trovato Sono qui per me Adesso io Ti sento Non penso al tempo Mi denti stringo Perciò Perché Ma questa è la mia strada Dalla più La mani su Everybody stand up Cosmo È il momento per alzare la testa Ma alla fine Fonda l'alto Quello sguardo e basta Se il comando È non cambiare la rotta Yeah Everybody hands up Se l'errore che lotta È il momento per alzare la rovescia Che dice Che dice Grazie Grazie a tutti Grazie a tutti Versa la fine Oh Un'alto a quello Sguardo e basta Everybody Se il comando è non cambiare la rotta Yeah Everybody hands up Everybody Se l'errore che lotta Sguardo e un'altra volta Everybody E riparte il punto alla rovescia Che dice Che dice 3, 2, 1 Make the noise No more now Tutti così Somma tizza Come on now Come on now 3, 2, 1 Make the noise No more No, no Make the noise Make the noise Tutti Qui Let's go Matteo Leonetti No raga Di più eh Perché sfido chiunque di voi A fare un concerto Di un'ora Con Una maglietta addosso Grazie Matteo Vieni qua Ti posso abbracciare Vieni qua da me Grazie mille Cosmo Siete una figata Davvero Oddio Ok Adesso arriva l'ambulanza Per Matteo Non vi preoccupate Fra sette mesi Lo togliamo dal polmone d'acciaio E ritorna nuovo come prima I fagioli di Balzart Ti aspettano Il tuo stand Anime Italian Raga Grazie a tutti Cosmo Ciao Ma te ne vai Basta Dai Su Vatti a curare Su Grazie a tutti